La nube sorgeva a somiglianza d'albero, che sollevandosi con altissimo tronco si slargava in rami e per subito vento si alzava. Poi, vinta dal proprio peso, si spandeva in largo, apparendo ora candida, ora oscura o maculata. La cenere cadeva calda e densa, con pomici e sassi negri, combusti e infranti. Da molti luoghi si spandevano fiamme e rilucevano altissimi gli incendi. Già era altrove giorno, ma qui notte nera e più densa che mai. Sorgono i roghi a tributare onori all'ombre.
quale il coltivator pugliese, l'erbe d'inverno, a rinnovarsi accinge. E a far che torni, nei prati esausti, la gramigna. Al fuoco le terre espone, e col gargano i campi del vulture imminente, e i verdi bossi dal caldo mattino si fan splendenti. Me. Sull'apulo vulture, sfuggito alle braccia della nutrice Puglia, esausto di gioco e vinto dal sonno, con novelle fronde fui ricoperto ondi da favolose colombe. Di me si dirà, là dove l'ofanto violento risuona, là dove Dauno, povero d'acque, regnò su popoli agresti. E meraviglia fu per le genti d'Acerenza, assisa come un nido, dei colli scoscesi di banzi e più giù della fiorente piana di Lavello. Ch'io lì dormissi, ricoperto del sacro lauro e di falciato mirto, lontano dagli orsi e dalle nere vipere, coraggioso fanciullo, difeso dagli dèi. Non v'è nulla di nuovo. Tutto si ripete e tutto subito passa. Dalla città non un tiranno ti congeda, ma la natura stessa chivi ti introdusse. Non sei responsabile dell'una né dell'altro. Parti dunque, serena, chi qui ti saluta è sereno.
Solo il presente ci è tolto. Perché solo questo abbiamo. Melfi è sul poggio, circondato da fiumi. Basilio, riconoscendovi un luogo di sorprendente vantaggio, vi edificò modeste capanne. Melfi è munita tutt'intorno di difese e mura non alte, ma forti, perché collocate in alto. Melfi non necessita d'acqua, né di grano. Per la fertilità del luogo vi affluisce popolo, ed è essa illustre, celeberrima fino ai confini d'Italia. Questa città è come la porta della Puglia che si oppone ai nemici, ma è rifugio e fortezza per gli amici. In questa città, di notte, entrarono i Normanni. Salve, figli degli dei. Che la battaglia cominci con le spade al vento. Se oggi moriremo, si aprano per noi le porte del Valhalla. Svans sånt passar i varje magar. Ah!
in nome della Santa e Unica Trinità, ad onore di Dio, per la redenzione dell'anima mia, per la salvezza di mio padre, per l'anima di mia madre, per tutti i miei consanguinei, io concedo e dedico questa chiesa di Melfi alla genitrice dell'Onnipotente, sempre Vergine Maria, a che in perpetuo rimanga, con l'impressione del mio sigillo, io ho segnato nell'anno dall'incarnazione del Signore 1076, undicesimo giorno alle calende di marzo, quattordicesima indizione. E di propria mano ho sottoscritto, io, Roberto, Duca, dono vero è questo, sia anatema su chiunque osi dichiararlo nullo. Ciò ho confermato e di propria mano ho sottoscritto. Io, Sigil Gaeta, moglie del Duca. Di propria mano ho sottoscritto, io Ruggiero, conte, fratello del Duca. E di propria mano ho sottoscritto, io Marchisio, che chiamano Boemondo, figlio del Duca. Felicità e onore. Impegno e perfezione. Possanza ed efficienza. Gradimento e buona sorte. Generosità e sublimità. Gloria e bellezza. Desiderio e speranza. Giorni e notti propizie.
vigilanza e difesa, prosperità e integrità. Trionfo e capacità. Questa opera dei re rammenti alla Regina del Cielo che essa è stata felicemente completata dal Vescovo Rogerio con il fedele popolo di Melfi. Per ordine e con il denaro di Ruggero. Re mai sconfitto. E di suo figlio, gloriosissimo Re Guglielmo. Nell'anno dall'incarnazione 1153. In nome di Dio, misericordioso e misuratore, per Re Ruggero, Noslo di Remerio, architetto, realizzò questo.